Finalmente un po' di buone notizie. Allora, mi sono arrivati tutti i documenti, tranne la carta di credito e il bancomat, ma sono in arrivo a giorni. Stamattina sono andato a richiedere il passaporto in posta. Non tutti sanno, se qualcuno vuole farlo, sai che devi andare in posta. Magari prima li chiami e gli chiedi il nome della marca da bollo. È un bollo di 70 e qualcosa euro, si chiama contributo amministrativo per passaporti. Poi c'è un altro bollettino, ma quello lo paghi lì direttamente in posta. Si può pagare tutto col bancomat, sia questa marca da bollo nei tabacchini che tutto quello che farai nelle poste. Serve la tua carta d'identità e 2 fototessere. Mi dicono, pure alzando le mani, perché hanno detto non possiamo dare date, però così per chiacchierare, a vedere quello che vediamo in giro, i tempi si aggirano attorno a una settimana. E io ho detto, cazzo, sono uno di quelli che ha sentito ci vogliono tipo 6-7 mesi. E hanno detto, sì, anche noi sentiamo sempre che dicono mesi, però alla fine arrivano in una settimana. Vabbè, metti anche se mette 3 settimane, capito? Siamo a tempo. Se non hai seguito i video precedenti, sto programmando di tornare in Scozia per qualche mesetto. Io una vita fa abitavo lì e lavoravo lì. E un'altra cosa interessante, questa può essere di interesse a chi ha il bombolone nel camper. Allora, innanzitutto ringrazio quel signore che sul forum di Camper Online mi ha dato tante informazioni e soprattutto si è dimostrato gentilissimo e disponibilissimo in una maniera veramente d'altri tempi, sia per quanto riguarda il viaggio in Scozia che per quanto riguarda gli adattatori, che era il mio problema principale. E allora sostanzialmente il problema è che io ho comprato l'adattatore, spoiler, è giusto, è quello giusto, è quello qua, guarda, quello inglese. Questo adattatore va attaccato con una filettatura, vedi che c'è la filettatura. Ok, questo si chiama attacco a baionetta, è valido per il Regno Unito e per non mi ricordo quale altro paese. Nel mio bombolone però non c'era la filettatura. Allora questo signore del forum mi ha detto, guarda che a volte che può essere che quello è già un adattatore, cioè è già un attacco. Secondo me guarda che quello va semplicemente sfilato. E io guardando anche questo che c'era in dotazione, vedi, questo deve essere l'adattatore per l'Olanda e altri paesi, adesso non mi ricordo, quindi non dico cose che non so. Anche questo ha la filettatura, ho detto, e la grandezza è più o meno uguale al mio, ok? E più che altro questa parte qui è uguale a quello che ho su. E allora anch'io ho detto, cazzo, ma vuoi vedere che quello che ho su io basta svitarlo e ci attacchi questo che è quello olandese o quel che è, e soprattutto ci attacchi quello inglese. Però giustamente ho detto, non conoscendo il gas, non conoscendo i bomboloni, andiamo a sentire un meccanico che mette le mani nel GPL o anche quello del distributore. Allora sono andato a quello del distributore e comunque guardando gli adattatori, gli attacchi non vanno a influire sulla valvola di sicurezza, perché in quanto la valvola di sicurezza è prima, ok? Quindi cambiare questi non succede niente. E quindi mi ha svitato quello che ho su e ha detto, sì, cazzo, hai ragione, ma cioè sviti quello e questo inglese si attacca alla perfezione. Certo non puoi chiudere poi lo sportellino perché questo è più lungo, però vabbè, è un attimo, svita e a vita. Quindi il grande peso dell'adattatore è stato risolto. Non credo di potervi dare le misure, il diametro di questo, in quanto credo che ognuno di noi abbia magari gli attacchi del bombolone diverso, quindi non posso dire, non so, ti do io il 16 mm come misura da tenere in considerazione quando magari tu hai 18-12, hai capito? Però faccio altrettanto presente che perlomeno i bomboloni nuovi, perché il mio è nuovo, è stato cambiato, hanno già questo attacco filettato neutro, forse si chiama attacco Acme, non ne sono sicuro, dico forse 1000 volte, al quale poi ci attacchi quello che vuoi. Cioè io ci ho attaccato l'aggancio italiano, stacco l'aggancio italiano, metto questo qui olandese o quel che è, stacco quello olandese e metto questo qui, ok? Quindi molto più semplice di quello che immaginassi. Per quanto riguarda la pianificazione, sto andando avanti a strumba tutto in quanto è un periodo tranquillo del lavoro, inizio gennaio, quindi ho del tempo da dedicarmi. Ho voluto investire questo mio tempo nel pianificare il viaggio. È stato un po' magari ansioso all'inizio perché stavo utilizzando questo libro, è bellissimo, veramente bellissimo, però alla fine dice tutto e dice niente, cioè nel senso ti dicono passa di qua, visita là, sì ok, ma
non c'è informazione sui parcheggi, cioè, è un libro che se prendi così vai comunque alla rinfusa. Però è comunque, come si dice, un'ottima fonte di ispirazione, in modo tale che tu leggi le cose che loro dicono siano le più tipiche, le più belle, le più interessanti, e dopo il viaggio te lo organizzi tu, ok? Perché qui non è molto bene organizzato come sistema, soprattutto perché è il camper. Sto facendo una selezione veramente maniacale dei posti, dei parcheggi, via discorrendo, in quanto ho visto dei video di italiani che sono andati in camper in Scozia e hanno visto veramente dei posti di merda e quindi non voglio ripetere la loro esperienza. Andare in Scozia tra chilometri, documenti, gasolio e aree camper, perché dopo ti spiego campeggi, dopo ti spiego eccetera, è una cosa molto costosa e buttare via soldi e tempo in queste maniere mi sembra abbastanza un sacrilegio, quando in realtà è una terra che invece ti offrirebbe tantissimo. Ho visto video di questa gente che non ha fatto altro che guidare tutto il tempo, come la van life vuole, a dormire in bordo strade e a visitare castelli che sinceramente erano dei ruderi insignificanti a confronto degli altri bellissimi castelli che si possono trovare in Scozia. Okay? Ho apprezzato molto i video dei non influencer che sono andati in camper in Scozia, in quanto loro non hanno descritto la Scozia come la descrivono tanti, van life, parcheggi dove vuoi, eccetera. I miei coglioni, diciamo, in certe zone questi parcheggiano lungo strada, ok? Ma sempre nel ciglio di una strada, nel bordo di una strada. Altrimenti, se vuoi veramente posti belli, cose belle, o devi addentrarti in strade molto anche pericolose, adatte però benissimo per un T4 o mezzi del genere, e altrimenti hai divieti di parcheggio camper oppure divieto di dormire la notte, attenzione, e se esci dalle linee passano spesso e ti danno la multa, ok? Quindi anche quello. E altrimenti ci sono non troppe, un po' poche, tra virgolette, aree camper. No, non sono aree camper, si chiamano, adesso te lo traduco in italiano, sono parcheggi adibiti alla sosta notturna, quindi dei parcheggi normali come tutti, solo che in più, pagando 10 sterline, che sono 13 euro scarsi, hai la possibilità di dormire la notte, ok? Poi ci sono i campeggi. I campeggi costano in media 30 euro tutti quanti, che siano belli che siano brutti, ho visto costano tutti 30 euro. Poi magari ne parleremo quando saremo lì, però un trucchetto psicologico che io ho utilizzato è stato quello di dirmi sì, ok, 30 euro sono tanti, però mai che mi vada, cioè nella peggiore ipotesi in assoluto, e aperta parentesi, la peggiore delle ipotesi è che io vado nel periodo turistico, ossia da aprile a settembre, quindi sono tanti camper e tanta gente, non trovo posto, sono costretto ad andare in campeggio. Però il campeggio, allora, cosa abbiamo detto? Media 30 euro, ok? Al giorno. 30 euro per 30 giorni sono 900 euro, che per me sono tantissimi perché non pago niente, cioè io non pago, sono sempre in libera, vivo in libera, a parte quando vado per i cazzi miei nelle aree camper o le ferie in campeggio, ma se no la mia vita è già in libera, quindi io sono abituato a pagare zero. Però contemporaneamente penso, dico, ma scusa un attimo, ci sono tantissime persone, con tutto rispetto, che vivono in degli appartamenti, in delle città bruttissime, invivibili, degli incubi, tipo Milano, faccio un esempio, Roma, che pagano più di 900 euro al mese di affitto per un appartamento che non è loro. Beh, ovviamente si paga l'affitto, chiaro che non è loro. E quindi dico, vabbè, almeno pago quei soldi, ma sono in uno dei paesi più belli dell'universo e cazzo, hai capito? E ho anche le bollette incluse, quindi vabbè, ricordati sempre ragazzo che l'adozione della filosofia, ma la filosofia è la padronanza della propria mente, della propria psiche, del proprio cervello, è la capacità di ragionare, sono le facoltà cognitive. Filosofia, ricordati sempre, non significa vaneggiare, non sono i sofismi, la filosofia è proprio la padronanza della propria testa. Avendo la padronanza della propria testa, non solo riuscirai a dirigere la tua vita al meglio, perché avendo la padronanza tu fai tutto ciò che serve per rendere felice te stesso, non per rendere felici degli stereotipi che ti hanno costruito.
attorno. Ma non solo, con la padronanza del cervellino puoi anche ingannarti a volte. Il giochetto che ho fatto io adesso dell'affitto, ok? Dici, cazzo, pensa a te, se non ti inganni, cioè, vai a pagare, ripeto, mal che vada, 900 euro di, di campeggi, però dici, se invece penso a chi paga 900 euro di affitto, io non lo pago, cioè quei soldi dell'affitto li trasformo in quella cosa lì, quindi divento felice, hai capito? Alla fine paghi sempre comunque 900 euro, solo che invece di essere frustrato sei felice. Cos'è il diario dei Maranza? Rimini, Riccione, Portogruaro. Comunque io sono ancora sconvolto di quel porno coso completino che c'era, dove erano intimissimi, cos'era? Calzedonia? Cioè, ma neanche in un porno shop quelle robe là. Ugat, Aaron. Allora, i rumori strazianti che senti non è il gatto che sta tirando le cuoia, ma è Giacomo che fa i compiti, che suona il piffero. Ciao Iori, buongiorno. Ho appena visto il video di Amy. Ti dico la verità, mi hai colpito veramente nel profondo con quello che hai detto, con quello che è la tua emozione, per come hai affrontato la tua emozione di questo momento. So benissimo cosa vuol dire fare quello che hai fatto, concordo al 3000% quello che hai detto. Infatti mi hai fatto venire in mente tanti momenti ed è pesante. Ti fa onore, ti fa grande onore quello che tu dici del presente, del vivere presente al meglio, a prescindere di che siano momenti belli, momenti meno belli. Grazie campione, grazie per i video che hai pubblicato, per il video che hai pubblicato, grazie anche per questo insegnamento nonostante sia un triste momento. Grazie, sicuramente lei adesso ha smesso di soffrire, come anche sarà lì che sarà scorrazza insieme anche i miei, oltre il ponte. Ti voglio dire grazie per l'insegnamento, ti mando un abbraccio. Non ci sono altre parole in merito a quello che è successo. Ti fa veramente onore quello che hai cercato di trasmettere, che io condivido. Ripeto, Fabio De Guglio. Ecco, questo era un video che volevo fare da tanto, un video dove spiegavo il perché questo canale esiste ed è demonetizzato, cioè perché esiste nonostante sia demonetizzato. Questa è la risposta, ho voluto rispondere coi fatti. Vivaldo è uno dei tanti preso a caso, diciamo tra virgolette, e hai visto il mio premio, il mio compenso, la mia motivazione, è il fatto che mi circondo di belle persone, le quali, è inutile dirlo, direttamente o indirettamente ti arricchiscono. Perché è chiaro poi che uno ti può sempre insegnare qualcosa, ma insegnare, ripeto, insegnare significa anche tramandare un qualcosa indirettamente, cioè tu puoi insegnare a qualcuno addirittura sbagliando, ok? Cioè voglio dire, io adesso ho la mia bella moto che ci tengo tantissimo, perdonami l'esempio, vado avanti impennando, cado, la distruggo, la butto via irrecuperabile. Da questo mio errore stupido tu impari che facendo quella cosa, l'impennata, puoi rischiare la tua moto e quindi non lo fai, perdona l'esempio, però insomma volevo dire.
nascono dei begli esempi dalle belle persone e quindi dei begli insegnamenti utili e preziosi. Ci somigliano angeli avvoltoi, come specchi gli occhi nei volti, perché gli altri siamo noi. Oh, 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 oh. I muri vanno giù al soffio di un'idea, alla come Gesù in chiesa o dentro una moschea, e gli altri siamo noi, ma qui sulla stessa via, vigliaccamente eroi, lasciamo indietro i pezzi di altri